Mi chiamo Antonella Morgillo e sono la fondatrice del brand che porta il mio nome. Nata e cresciuta a Caserta nei primi anni Ottanta, sono stata educata da mani artigiane ed immersa nella magnificenza borbonica del mio luogo d'origine, ho sviluppato l'amore e la passione per la decorazione e il fatto a mano. L'esperienza, la conoscenza della materia e della sua manipolazione e la volontà di creare qualcosa di personale mi hanno spinta a fondare il mio brand, mettendo in luce il mio stile che unisce la creatività con l'artigianale mondo del cappello da me sempre amato. Le mie creazioni cominciano così a prendere forma, nascendo dalla continua ricerca nella tradizione, dai materiali utilizzati per valorizzare al massimo l'oggetto ai colori calibrati per ogni stagione, ma soprattutto dall'amore per le applicazioni e di ricami, studiati singolarmente per ogni pezzo della collezione. L'ispirazione nasce dal mio spirito curioso, dalla continua ricerca e dall'attenzione verso il mondo moderno in costante evoluzione. Tutti questi elementi rappresentano una combinazione perfetta tra passato e presente, che danno così vita alle mie collezioni, le quali vogliono essere simboli senza tempo, capaci di definire una precisa identità, caratterizzata da quella pil carismatico e innovativo, ma realizzata da sapienti lavorazioni artigianali, in modo da assicurare con l'unicità originale ricercata tipica del Made in Italy. I miei cappelli nascono da un sogno, quello di incorniciare la bellezza delle donne con l'accessorio che è per antonomasia all'apice della figura femminile.